Nella miriade di canzoni che puntano a diventare il nuovo tormentone estivo 2024 si aggiunge anche Sesso e Samba, il nuovo brano di Tony F. che, insieme a Gaia, mixa trap e sonorità latine per un sound perfetto per accompagnare le nostre calde serate estive. Ecco testo e significato della canzone. Tony F., reduce dal successo di Icon, torna più forte che mai con il nuovo singolo Sesso e Samba. Un brano in cui, insieme a lui, la voce di Gaia regala un guizzo latino dal sapore estivo. Sonorità che ricordano il reggaeton, ritornello difficile da togliersi dalla testa e un ritmo tutto da ballare per una canzone in cui gli universi di Gaia e Tony si fondono per creare una canzone fresca, che ci trasporta nelle notti sudamericane tra attrazione, complicità e desiderio. Il pezzo è accompagnato da un video ambientato in una discarica di automobili in cui i due protagonisti, accompagnati da un incredibile corpo di ballo, hanno la capacità di trasformare la decadenza fatta di auto dismesse e pezzi di veicoli in un palcoscenico perfetto per ballare a ritmo di samba. La formula perfetta per fare da colonna sonora le calde serate estive, e per quelle avventure che possono concludersi in una notte o diventare qualcosa di più. Sesso e samba, testo della canzone di Tony F. e Gaia Metto benzina, metto gasolina Mi fa impazzire se fa la cattiva Metà bastarda, metà bambolina Tu sei legale come una rapina Principessa della strada Mostrami la via della favela brasiliana Se, metti tutto nella prada Ti porto via con me in una villa a Copacabana Ah che follia sudamericana, sudamericana Andare via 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 prima di farci a pezzi Non siamo troppo diversi come Sesso e samba, sesso e samba Come sesso e samba, sesso e samba Sesso e samba, sesso e samba Non siamo troppo diversi come Sesso samba, sesso e samba Come sse e samba, sesso e samba E la notte mi sbrana. Quando balli, mi fai perdere i sensi. Voglio ricoprirti di gioielli. Nessuno può farti i complimenti, non hai sentimenti. A me piaci così con tutti i tuoi difetti. Fai la cattiva a letto, mi sporchi col rossetto. Vengo da Roma Centro, è pazza del mio accento. Vuole un figlio con me solo per farlo ricco e bello. Sto contando milioni, mi dispiace, non ho tempo. Ah che follia sudamericana sudamericana. Andare via via. Via prima di farci a pezzi. Non siamo troppo diversi come a a. Sesso e samba, sesso e samba. Come sesso e samba, sesso e samba. Sesso e samba, sesso e samba. Non siamo troppo diversi come. Sesso e samba, sesso e samba. Come sesso e samba, sesso e samba. E la notte mi sbrana. L'ultima nota di quelle canzoni d'amore. Che chiudono senza parole. Ma dicono la verità. Non siamo troppo diversi come. Sesso e samba, sesso e samba, sesso e samba. Come sesso e samba, sesso e samba. E la notte mi sbrana. Come sesso e samba, sesso e samba. Come sesso e samba. E la notte mi sbrana.